fortissimo spirito libertario, una grande sete di giustizia, come Napoli, una città che ha una grandissima voglia di libertà, ha una grande sete di giustizia, un po' anarchica, un po' alla ricerca di regole nuove, quindi una città senza confini, come senza confini è stata e sarà per sempre la musica e le parole di Fabrizio De André. L'auditorium di Scampia da oggi è intitolato a Fabrizio De André. Un'intera giornata organizzata dall'assessorato alla cultura con l'ottava municipalità che ha preso il via questa mattina alla presenza delle scuole del quartiere e si concluderà stasera con il concerto ad ingresso gratuito a cura di Daniele Sansone e Ciro Corona. Scampia fa rima con musica e poesia e l'evento scelto per omaggiare il grande artista genovese che ha cantato Gli ultimi, gli emarginati e vede madrina d'eccezione la storica compagna Dori Ghezzi. Per l'occasione ha festeggiato a Napoli il giorno del suo 70° compleanno ed è dedicata a lei l'esibizione canora delle scuole di Scampia a cura del maestro Domenico Cozzolino. È riconosciuto ormai la passione che ha sempre avuto per Napoli, l'ha ritenuta sempre un po' la sua seconda città, l'ha sempre molto omologata a Genova e quindi l'ha amata quanto ha amato Genova, ecco che riteneva fossero due città molto, molto simili, proprio sorelle. E quindi penso che avrebbe gradito tantissimo, anzi sta gradendo moltissimo questa decisione da parte dell'amministrazione di intitolare questo posto che ha un significato enorme. Noi pensiamo che le parole giuste siano ignoranza zero e solitudine zero e quindi siamo qui perché il messaggio di Fabrizio De André è esattamente questo. Lui cantava la bellezza e la trovava negli ultimi, negli emarginati, esattamente nelle periferie. La manifestazione si conclude questa sera a partire dalle 20 con il concerto gratuito per Fabrizio condotto da Gianni Simioli che vedrà alternarsi sul palco diversi artisti della scena musicale napoletana. Ho notato molto coinvolgimento da parte del luogo e questa è la cosa che conta. Che è la cosa che fa bene all'anima.